E' vero, occorre domare questa natura ribelle, questa furia, questo assillo, se al sogno in caso torniamo, è vero, lo faremo, lo faremo, avvertiti da un mondo così bizzarro, dove vivere è sognare. L'esperienza mi insegna che l'uomo che vive sogna quel che è, fino al risveglio, sognare il suo stesso regno, e vivendo in questo inganno, regna, dispone, governa, ed il plauso che fugace riceve lo scrive sul vento, e la morte ingrata, in cenere lo trasforma, e chi vorrà poi regnare sapendo che si risveglia già nel sonno della morte. Sogna il ricco, la ricchezza, che tanti affanni gli porta. Sogna il povero, la propria miseria e tribolazione. Sogna chi accresce i suoi beni, sogna chi cerca, sogna chi appena sogna, opprime, offende e nel mondo, in conclusione, tutti sognano quel che sono, ma nessuno, nessuno lo comprende. Io sogno che mi trovo qui, da questi ceppi affiancato, e ho sognato di vedermi in condizione più lieta. Cos'è la vita? Delirio. Cos'è la vita? Illusione. Una chimera, un'ombra, il massimo bene, è un nulla, perché tutta la vita è sogno. E i sogni. Sono sogni. Calderon della barca, la vita è sogno.